Treccia. Sì, fu di pomeriggio, c'era luce. Presso al montante della libreria si mise in posa e mi porse le forbici. Voleva forse castigare un corpo che fioriva e fogliava a più non posso? O in terra Trini lasciare la gloria di quella treccia mistica spagnola? La soggiogava il caschetto di Dolly? Non so, non so, e giammai lo saprò. Quasi fosse il suo cuore duro, amaro, affondavo le lame nelle ciocche e lo sforzo sbiancava le mie nocche. Di fronte a noi, sotto gli alberi noti, il cordarino intrecciava, intrecciava.